Gopro, foto! L'ha fatta, l'ha fatta L'ampeggio si registra Dai qua c'è merda e mosche Dove dobbiamo? Vai vai Dove vai? Bello! Puglia Ciao Andiamo un po' più avanti, così mi tolgo da qua, va? Vai, entrate, entrate! Così vi riprendo pure un po', entrate! Solo che c'è poco da rientrare! Cioè? Ah, partiamo da qua! Però aspettiamo un secondo! Ma no! Non c'è bisogno, non c'è bisogno! No, non c'è bisogno di fare un po' più avanti! Eh, so, ok! Ma perché fino adesso cosa abbiamo visto? Quello è un sorriso! Che profumaggio! Viglia! Grazie! Degusti bus Questa è bello Questa è bello Allora mi devo preoccupare Ah lì bisogna Sì l'ho fatto pure questo Questa è bello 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 Sì Sì Ah Hai tagliato? Hai tagliato? Hai tagliato? Hai tagliato Il primo è molto carino perchè passa giusto Sto guardando contro Ah Questo si poteva fare Ho provato a saltarlo e ho detto no che lo copi Però ti ho portato Grande Joe Allarga bene Questo Questo Simeon Qu所 aspetta un po ok sono storto se vi lascio spazio andate andate che sono storto qui cioè devi arrivare già con continuità oh vera che bello 俺 un'altra anche non mi piace oh andate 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 andamo impressionante andate andamo andate andamo preawante Andate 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 in India wei v little nanti in Lo nate the Sì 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 Sì